Vi ricordate la scena di ieri in zona nord, la torcia che passa rapida rapida pur di non fermarsi nelle favela più povere? Beh, oggi tutta un'altra musica. Un carrozzone carnevalesco ma veramente gli sponsor proprio guarda non hanno limiti veramente. Posso dire di avere corso con il poker. Ci tengono a distanza. E' un bestiere. E' un bel bel bel, il popolo caccia del! God damn it! God damn it! God damn it! Guarda ci il ma po! Guarda ci il! Tu hai fatto la scena! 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 No, no, no! No, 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 no! No! No, no, no! No! No, no! No, no! No, no, no! Andi! Go, man!